Di Umberto Saba, Il Giovanetto A mezza estate su noi si riversa la bora e soffia nell'aperto prato dove giochi ed il florido incarnato del viso e le tue nude gambe sferza. Tu stai sul prato come un dio in esilio sta sulla terra e chi ti ammiri l'occhio non abbassi lo guardi con fierezza come un nemico in volto mentre al compagno nella finta guerra parli sommesso e ridere t'ascolto. La guerra è intorno ad una palla enorme che si lancia col piede ed il rado passante, ecco, ti vede svolgere in essa le tue snelle forme. Scende intanto la sera e tinge in rosa le nubi e a quanto nel tuo corpo è ignudo fugacemente intona il suo colore. La sua bellezza con la tua si sposa e una malinconia quasi amorosa mi distilla nel cuore.